acompagna Camilla Vallejo, vicepresidente della Federazione Chilena degli Studenti. Bueno, muy buenas tardes a todos y todas. Muchas gracias por estar aquí en este caluroso encuentro. Grazie a tutte e tutti e molte grazie per essere qui in questo caloroso incontro. Como bien señalaba Carol, lo que pasó en 2011 es resultado de un proceso histórico de construcción de un movimiento no solo estudiantil, sino que un movimiento social. Come ha detto già Carola, questo del 2011 è il frutto della costruzione, di un processo di costruzione di un movimento. Y que se fue desarrollando a la par que el modelo instaurado en dictadura se fue profundizando. Che si è sviluppato quando il modello ereditato dalla dittatura si è reso ancora più radicale, si è profondizzato. ¿Qué pasó con esto desde la perspectiva estudiantil, del mundo estudiantil y particularmente de la perspectiva del mundo de la educación en general? Che soprattutto è accaduto per quello che riguarda il settore studentile, degli studenti, dell'educazione. Porque está más que claro que el modelo no puede dejar exento reformas educacionales para instaurar una hegemonía cultural. Perché è chiaro che il modello non può accettare riforme del modello per perdere la sua hegemonía culturale. Desde la perspectiva de la educación, a nosotros también nos afectó la reducción de las capacidades del Estado en materia de inversión. Il modello educativo è stato indebolito anche dall'abbassamento dei finanziamenti da parte dello Stato al sistema educativo. Nos afectó la política de la privatización de los servicios básicos y los derechos sociales. Ci ha penalizzato la politica di privatizzazione dei servizi basilari, dei servizi sociali. Nos afectó la política de la negación de todo espacio de participación y organización política. Ci ha colpito la negazione di qualsiasi spazio di auto-organizzazione politica e sociale. Y también nos afectó la política por la colonización del pensamiento crítico a través de los medios de comunicación y en particular respecto a la educación de sus reformas estructurales. E soprattutto eravamo stati colpiti, diciamo, dal colonialismo ideologico che era avvenuto attraverso i mezzi di comunicazione di massa e soprattutto anche nel sistema educativo. Uno de los elementos más importantes fue toda la política represiva y desarticulación del mundo social que se expresó en el ataque a la posibilidad de organizarse de los sindicatos, también a los pobladores y particularmente también a los estudiantes y a las comunidades educacionales, comunidades universitarias. Uno degli attacchi più duri è stato quello dell'impossibilità di auto-organizzazione politica nelle sedi studentesche, nelle università, nei quartieri, nei settori sociali, cioè l'impossibilità che il modello dava di organizzare. Ese ataque fue tan fuerte que demoró 30 años a que el movimiento social se recompusiera. Questo attacco è stato talmente forte, cioè quello dato dal modello di Turing, che ci sono voluti 30 anni perché il movimento riuscisse a ricomporsi, a rialzarsi. Y el 2011 de alguna forma es el resultado de ese proceso de recomposición. E il 2011 quindi è il frutto di un processo di ricomposizione dopo gli attacchi e l'indebolimento che abbiamo avuto nei 30 anni precedenti. El propio movimiento estudiantil tardó mucho en recomponerse en cuanto a su organización, en cuanto a sus estructuras, como también en su visión política y su capacidad de elaboración de propuestas. Anche il movimento studentesco ha avuto del tempo, cioè è ritardato nella sua capacità di organizzarsi, di unirsi politicamente, di avere una visione, una capacità di azione. Porque el proceso de democratización de nuestro país, desarrollado durante el gobierno de la Unidad Popular, también tuvo expresión en la intención de democratizar nuestra institución educacional. Perché il processo di democratizzazione, diciamo, seguito alla fine di Pinochet ha tentato di aprire un processo anche nel sistema educativo. Ese proceso fue interrumpido, pero a pesar de eso trató de resurgir durante la década de los 90 con la reforma universitaria del 98. Questo processo poi è stato bloccato e poi è ripartito di nuovo con il tentativo di riforma del sistema educativo del 1998.
pero seguía siendo una lucha sectorial reducida a un par de universidades. Y en 2005 el movimiento universitario vuelve a levantarse con la demanda por poner fin a la política del autofinanciamiento y la nueva ley de acreditación. Però se erano 2 o 3 università, diciamo, che si mobilitavano, poi nel 2005 c'è un levantamento, cioè c'è una mobilitazione per dire fine al sistema di autofinanziamento del sistema universitario. En ese momento, además de pelear los universitarios solos, eran un grupo de universitarios de algunas universidades los que estaban peleando. In questo momento non erano solo universitari, erano più università, gruppi di universitari che stavano lottando, cioè dal 98 al 2005 si allarga la movilizazione. En 2006 se levanta la movilización de los estudiantes secundarios, ya no solamente, como decía Carol, con demandas de carácter financiero, sino que con demandas estructurales. Nel 2006 è la volta degli studenti medi che si mobilitano con domande appunto non solo di carattere fiscale, finanziario, sino domande di carattere strutturale, di cambiamento del modello educativo. Y es por eso que se exige la derogación de la Ley Orgánica Constitucional de Enseñanza. E per questo si chiede la cancellazione della legge organica dell'insegnamento. Y además se empieza a plantear el fin al lucro en la educación. E finalmente si inizia a porre la parola d'ordine della fine del profitto sull'educazione. Porque se consideraba un incentivo perverso que segmentaba la educación en nuestro país. Perché viene visto come un incentivo perverso che aiutava la frammentazione del sistema educativo nel nostro paese. Pero el problema de ese año es que el movimiento se caracterizó por ser solo un movimiento de estudiantes secundarios con algún tipo de participación de los estudiantes universitarios. Però nel 2006 il problema era che la mobilitazione degli studenti medi con una scarsa però partecipazione degli universitari. Todavía no lograba ser un movimiento social. Quindi non riusciva ad assumere le dimensioni del movimento sociale. Nos dimos cuenta que había que ampliar nuestras correlaciones de fuerza y avanzar en una propuesta más sistémica al problema de la educación. Quindi abbiamo preso coscienza che era necessario di allargare e per cambiare la correlazione, i rapporti di forza e costruire un movimento sociale. Y en 2009 logramos levantar un gran congreso nacional de educación donde ya no solo participamos los estudiantes, tanto secundarios como universitarios, sino que también los trabajadores de la educación, los académicos, los profesores de la enseñanza básica y media. E nel 2009 riescono a organizzare un congresso, una conferenza con la partecipazione non solo degli studenti ma anche dei lavoratori della conoscenza, cioè degli insegnanti, dei professori. E incluso tuvimos participación de algunos rectores. Addirittura alcuni rettori hanno partecipato in questo. Y en ese congreso no solamente logramos establecer un diagnóstico común del problema de la educación, dove abbiamo ottenuto l'obiettivo non solo di avere un'analisi comune sui problemi dell'educazione, sino que determinamos el origen y el objetivo político que tenía esta reforma iniciada en la dictadura militar y profundizada durante los gobiernos de la concertación. sino che riuscivamo a svelare qual era il carattere e gli obiettivi politici di questo modello dalla dittatura che poi era continuato durante il periodo della concertazione. El hecho que en nuestra constitución política se dé garantía constitucional a la libertad de empresa y no se le dé garantía constitucional al derecho a la educación. E il fatto che la nostra Costituzione dà garanzie costituzionali alla libertà di impresa e non dà garanzie costituzionali al diritto all'istruzione. No solo ha permitido o ha justificado el progresivo desfinanciamiento de las instituciones públicas por parte del Estado, non solo ha così consentito il progressivo tagli al finanziamenti alla scuola e al sistema dell'educazione, que tiene a las universidades públicas más importantes de nuestro país con menos de un 10% de presupuesto por parte del Estado, che vi fa un esempio per cui la università pubblica del nostro paese ha solamente il 10% dei suoi bilanci che sono finanziamento dello Stato, le pubbliche. No solo permitió pavimentar el negocio de los privados en materia de educación, non solo questo ha permesso lo sviluppo degli affari, dei negozi, cioè proprio degli affari, del business dei privati sull'educazione, que hoy día nos tiene con educación básica y media en un 60% privada, che c'è ad oggi
il 60% dell'educazione elementare e media è privata, è frutto di scuole private. Y un 80% de la educación superior. E l'80% dell'educazione superiore in Cile è privata. Sino que también la forma de financiamiento, donde el Estado apenas aporta un 15% en conjunto de la educación y las familias costean el 85% de la educación. Sono la forma di pagare le tasse, cioè per pagare le tasse il 15% è a carico dello Stato, il restante 85% è a carico delle famiglie. Eso necesariamente ha determinado que el acceso a la educación, y no solamente el acceso, sino que también la calidad de esta, dependa de la capacidad de pago de las familias en Chile. E questo ha prodotto semplicemente che la capacità di accesso e il livello di qualità dipendesse dalla capacità di reddito, dal reddito delle famiglie. Chi più aveva più qualità e capacità di accesso. Y el problema en Chile no solamente es la privatización, sino que la consecuencia que ha traído esta es la profunda segmentación socioeducativa que hace que se reproduzca la estructura de clase. E quindi questo sistema ha prodotto una profonda segmentazione socioeducativa che riflette le differenze di classe del nostro paese, la stratificazione sociale del nostro paese. Pero no solo es el problema, sino que además de mantener la división de clase en nuestro país, profundiza las desigualdades sociales, no solamente las mantiene. E il problema è che questo sistema non solo mantiene, ma approfondisce le disuguaglianze di classe sociale. Porque claro, como la gran mayoría de los chilenos no pueden pagar una educación que vale más de 4.000, 8.000 euros al año, perché come la maggioranza dei cileni non può permettersi un'educazione che costa dai 4.000 agli 8.000 euro all'anno. Que nuestro país es desigual, esta gran mayoría de la población tiene que endeudarse para poder pagarla. Questa grande maggioranza della popolazione è costretta a indebitarsi per poter pagare le tasse scolastiche. Y resulta que quienes se endeudan son los sectores más pobres y de los segmentos medios, porque los más ricos pueden pagar en efectivo. E quindi chi si indebita sono anche qui i settori più poveri o medi della società, perché i più ricchi possono pagare cash. Y ese endeudamiento significa hoy día que esas familias terminen pagando hasta 4 veces el costo de las universidades. E questo sistema dell'indebitamento fa sì che di fatto in realtà queste famiglie più deboli paghino 4 volte il valore nominale reale del costo. Si es que pueden pagarlo en algún momento de su vida. Pero el problema de eso es que claramente los segmentos medios y más bajos terminan gastando mucho más por la educación que los más ricos. Eso es injusto, eso ha profundizado las desigualdades sociales en nuestro país. Per questo sistema fa sì che i più poveri pagano di più dei ricchi per poter accedere all'educazione. Questo è ingiusto, è inaccettabile. Pero como decía anteriormente, la política neoliberal en materia económica y en materia cultural, en la educación no solamente se traduce en la profundización de las desigualdades materiales. Come dicevo prima, però, queste politiche del neoliberale in educazione aumentano le disuguaglianze non solo sul piano immateriale, sino que permite establecer una hegemonía cultural que es funcional a la reproducción del modelo. se no che permette questo il permanere di un'egemonia culturale che è funzionale al mantenimento del modello stesso. Por eso fue que se quiso destruir la educación pública, porque se la consideraba como la plaza del enemigo interno. Per questo hanno voluto distruggere l'educazione pubblica a favore di quella privata, perché la consideravano un pericoloso nemico interno. De hecho, así lo establecían en su política, porque la educación pública se generaba pensamiento crítico, se generaba organización y había pluralismo. Erano un nemico perché nell'educazione pubblica si generava pensiero critico, si generava organizzazione e questo era un pericolo. Ellos consideraban que todos eran marxistas, claramente, en ese momento. Naturalmente pensavano che tutti erano marxisti, tutti quelli che si mobilitavano. Entonces lo que pasa es que no solamente se privatiza, se segmenta la educación, sino que también disminuye su calidad porque se degrada la formación integral en todos los establecimientos educacionales. E l'altro effetto, chiaramente, oltre alle privatizzazioni, la segmentazione, è anche un abbassamento progressivo della qualità dell'educazione. Todos aquellos contenidos o áreas del conocimiento que permiten la formación de sujetos críticos, de ciudadanía y de sujetos capaces de generar transformaciones sociales, hoy día se están eliminando progresivamente.
tutti quegli elementi che potrebbero creare pensiero critico, diciamo, consapevolezza, coscienza, vengono progresivamente eliminati dalla formazione e dal sistema educativo. En la educación básica y media claramente quieren generar autómatas, se están eliminando la obligatoriedad, bueno, ya se eliminó la obligatoriedad de las horas de historia, de la educación cívica que ya no existe y la hora de arte y música. Già l'hanno fatto, vogliono eliminare l'ora obbligatoria di storia, di educazione civica, di arte e musica, per avere degli automi. Y en la educación superior pasa que tanto en las instituciones públicas como privadas se están privilegiando las carreras que son rentables en el mercado. E con l'educazione secondaria le istituzioni private, così come quelle pubbliche, stanno privilegiando solamente quei percorsi formativi che sono attrattivi per il mercato. Lamentablemente las instituciones públicas porque tienen que autofinanciarse, pero las instituciones privadas porque están abriendo un negocio. Le istituzioni pubbliche lo fanno, le scuole pubbliche, perché devono autofinanziarsi nel mercato, l'autonomia è qualcosa proprio. Le altre lo fanno perché semplicemente fanno affari. Entonces el problema acá ya no es solamente el de la propiedad de los establecimientos, si es público o privado, sino que está todo el sistema hegemonizado por los criterios de mercado. Quindi il problema in Cile attualmente non è solo il tipo pubblico-privato di scuole, sino che tutto è hegemonizzato dal modello di mercato. Y es porque en nuestro país ningún gobierno de transición a la democracia ha sido capaz de elaborar un proyecto educacional en pos del desarrollo de un proyecto de país democrático, justo, igualitario. E questo perché nessuno dei governi della cosiddetta transizione democratica, cioè del post-pinochetismo, è riuscito a mettere in piedi alcuna riforma o cambiamento processo che cambiasse questa situazione. Y al no tener una política definida por parte del gobierno y con responsabilidad del Estado, hizo que las instituciones hoy día fuesen más autónomas del Estado que del mercado. E l'incapacità quindi politica di proporre dei cambiamenti ha fatto sì che oggi le istituzioni siano più indipendenti dallo Stato che dal mercato. Sono indipendenti dallo Stato e invece dipendenti dal mercato. Y el movimiento estudiantil, junto con los otros actores de la educación, al percatarse de esta triste realidad, de este sistema educacional que se había elaborado de manera consciente, E il movimento studentesco di fronte a questa realtà, a questo sistema che si era elaborato in modo cosciente, no solamente se indignó, ¿cierto?, sino que pudo, al establecer o al reconocer el origen, la causa de este problema, elaborar una propuesta estructural para combatir este modelo. il movimento studentesco, riconoscendo e analizzando quali sono quindi le cause strutturali di questo modello, è stato in grado di proporre una piattaforma alternativa per il cambiamento. Hay un problema de paradigma que es el que establece culturalmente este modelo, que es el entender a la educación como un bien de consumo. E il problema principale è che questo è di paradigma, cioè di pensare all'educazione come un bene di consumo. Paradigma que claramente se establece en términos materiales en nuestra constitución política. Un paradigma che in termini materiali è nella nostra Costituzione. Pero ese paradigma quisimos contraponerle otro paradigma que es el entender a la educación ya no como un bien de consumo, como una inversión individual, sino que una inversión social, como un derecho social y universal. E noi contrapponiamo la visione dell'università, dell'educazione come bene di consumo, una visione dell'istruzione come diritto sociale. Eso la gente lo entendió y por eso es que hoy día se respalda la demanda de un cambio constitucional para que el Estado se haga cargo y garantice la educación pública, gratuita, de calidad y para todos. E questo è diventato, c'è un consenso di massa, per cui c'è sostegno alla nostra domanda di cambiamento della Costituzione perché lo Stato sia garante del diritto all'educazione pubblica, gratuita e di massa e di qualità. Y que además el Estado termine con el gran negocio en la educación que ejercen los privados, terminando con el lucro. E che si ponga fine agli affari che fanno i privati e si la smetta con il profitto sull'educazione. Y eso implica claramente ya una demanda profundamente política que ataca el carácter del modelo neoliberal, que hace que el Estado adquiera un carácter neoliberal.
Y nosotros, ante un Estado neoliberal, lo que decíamos es que necesitamos un Estado más democrático, un Estado garante in materia di diritto. E di fronte, e naturalmente attaccare questo principio significa attaccare uno dei punti cardine del modello neoliberista che c'è nella Costituzione, che garantisce, diciamo, il carattere neoliberale e l'assenza dello Stato. E di fronte allo Stato neoliberale, che ha assunto le forme appunto del neoliberismo, contrapponiamo l'idea di uno Stato di diritto e sociale. Pero claramente el movimiento estudiantil, a la par que se fueron sumando muchos actores sociales, los trabajadores, los dueños de casa, el pueblo mapuche, los movimientos medioambientalistas que ya en 2011 surgieron con mucha fuerza a principio de año. E naturalmente il movimento studentesco ha avuto degli alleati, il movimento mapuche, il movimento ambientale che si è mobilitato all'inizio anno, i lavoratori. Se dio cuenta que para cambiar el estado de cosas en la educación no bastaba simplemente con tener claridad en el origen de este problema o incluso tener la propuesta para cambiarlo. Ma si è dato conto che per cambiare questo modello non bastava solo avere un'analisi corretta di quali fossero le cause e delle controproposte, sino que necesariamente teníamos que avanzar e impulsar cambios profundos en nuestro sistema político y económico, como lo señalaba Carlos. sino che c'era bisogno allo stesso tempo di spingere per profondi cambiamenti politici ed economici, cioè non bastava questo, ma bisognava cambiare il modello politico ed economico. Y que además no podíamos hacerlo solo estudiantes, sino que teníamos que articularnos con mayor fortaleza con otros actores. E che non potevamo rimanere solo studenti, ma che dovevamo unirci con altri attori. Porque el modelo tiene aplicación en distintas dimensiones, no solamente en la educación, sino que también en la explotación económica en función de la relación capital-trabajo. Perché ci sono altre le forme del sistema, le contraddizioni sono tante, fra cui quella dello sfruttamento nelle relazioni fra capitale e lavoro. En la degradación de la democracia y su cooptación por parte de los intereses económicos del gran empresariado. Il deteriorarsi della democrazia e la sua cooptazione da parte dei grandi interessi del capitale e delle imprese. Se expresa también en la depredación ecológica y en la concentración de los medios de comunicación. E si esprime questo modello anche nella distruzione ambientale e nella concentrazione dei mezzi di comunicazione. Entonces tenemos un modelo que aplica su forma de dominación de manera múltiple y por tanto no se puede combatir de manera sectorial, sino que multisectorial. E quindi avendo un sistema di dominio che agisce su più livelli, non si può che rispondere allo stesso livello, cioè mobilizzando più settori. Con un modelo que opera en red, tenemos que también saber combatirlo en red y en unidad. In un modello che lavora a rete dobbiamo anche noi rispondere con l'unità e costruendo la rete. Porque hoy día una de las cosas que constató el movimiento es que después de 6, 7, 8 o incluso 9 meses de movilización masivas con alta participación, no era posible ganar en las reivindicaciones particulares. Perché quello di cui ci siamo resi conto dopo 6, 7, 8, 9 mesi di grandi mobilitazioni, che non era più possibile avanzare solo con rivendicazioni settoriali, ma che c'era bisogno di un... Porque nuestra institucionalidad política es profundamente contrademocrática y está corrompida. Perché le nostre istituzioni politiche sono profondamente antidemocratiche e corrotte. Entonces, en ese plano, hoy día el movimiento, no solo estudiantil, sino que también el movimiento social ya está pensando en cómo fortalecer nuestras organizaciones, cómo fortalecer nuestra capacidad de articulación, de elaboración de propuestas. E per questo stiamo insieme nella rete costruendo come rafforzare la nostra capacità di mobilitazione, di controproposta. Y obviamente unificando a todos los sectores en el plano territorial y en el plano de la coordinación a nivel nacional. E verificare tutti i settori sia sul piano territoriale che sul piano nazionale. Porque este movimiento ya no solamente puede indignarse o exigir a lo mismo de siempre los cambios, Perché questo movimento non può solamente indignarsi e chiedere a quelli che sono lì da sempre dei cambiamenti, sino que tiene que saber o ser capaz de construir una base social que proponga una alternativa de cambio y que no solamente la proponga, sino que la tome en sus manos y la implemente.
ma invece deve costruire le basi sociali per costruire le basi di un'alternativa politica che non la dedichi a altri ma che la prenda nelle sue mani. Hoy día, si simplemente le exigimos a los mismos de siempre los cambios de fondo, lo que van a hacer es cooptar nuestras demandas para transformarlas en proyectos de ley o reforma afines a sus intereses. Se noi lasciamo le nostre domande nelle mani di quelli di sempre, questi non faranno altro che cooptarci per presentare qualche progetto di legge che non cambia nulla per difendere in realtà sempre gli interessi di sempre. Eso nos pasó en 2011 y seguramente a ustedes también le pasará en su país. Questo non è successo nel 2011 e sicuramente questo non passerà nel nostro paese. È successo nel nostro paese. Y hoy día el gran desafío que tenemos nosotros es seguir potenciando, fortaleciendo, impulsando este movimiento de construcción social, pero también de construcción de alternativa que sabemos que no se va a reflejar ya en cambios materiales, a lo mejor el 2012, pero que necesariamente se va a proyectar en un largo proceso de recuperación de nuestra democracia. Per questo sappiamo che il 2012 sarà un anno ancora di costruzione, di forza, di accumulazione di forza, e che magari non avremo risultati materiali, ma che costruiranno le basi per costruire un'alternativa politica. Y esa alternativa política, por lo menos, ya tiene cierto grado de sustento. E sicuramente questa alternativa politica ha già dei livelli di consenso, di sostegno. Con nuestras organizaciones, pero también con nuestro cambio a nivel cultural. Con le nostre organizzazioni, ma soprattutto anche con il cambiamento a livello culturale che abbiamo prodotto. Porque ya se hace intolerable el nivel de concentración del poder político, económico y cultural. Perché è intollerabile quello che è il livello attuale di concentrazione del potere politico, economico, culturale. Y ante eso la alternativa necesariamente va a tener que pasar por democratizar esos espacios de poder. E l'alternativa deve passare per democratizzare questi spazi di potere. Eso, muchas gracias. Grazie, molte grazie. E adesso velocemente grazie a